Ci sei al limite. Al Daniele! Sono i migliori! Anche con una mano al servisabile si può fare questo e di più. Non arrendetemi mai! Mai! Rag! Rag! Oro! E' un solo ufficiale al ristorante da Franco. Da Franco. Da Franco che si mangia bene. Max! Si spende poco. Adoro alle vacche! Un solo ufficiale? No. Croce Bianca Berger. Che spettacolo. Che spettacolo! Che pasado. aż